Libro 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 Dolce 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 Dente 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 Delfino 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 Dere Catturare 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 Pane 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 Serratura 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 Aspro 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 Forte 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 Libro Libro Dolce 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 Dente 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 Delfino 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 Dere Catturare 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 Pane pane serratura aspro forte forte adesso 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 nel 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 menzogna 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 palestra parlare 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 colla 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 pompiere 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 Sposare Trova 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 Spingere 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 Adesso Adesso Nel Nel Menzogna Menzogna Palestra Palestra Parlare Parlare Colla Colla Pompiere Pompiere Sposare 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 Trova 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 Spingere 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 Matita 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 Pal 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 Spingere Pal Posso Pal Spingere Pal Pal Dietro a Cappello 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 Dentista Foresta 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 Dispessore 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 Corto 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 Caldo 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 Stivali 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 Matita Matita Palcoscenico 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 Dietro a Dietro a Cappello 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 Dentista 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 Foresta Flora Finale Focaccia Speraria Focaccia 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 Kappello Focaccia Focaccia Stivali Nuvoloso Nuvoloso In giro In giro In giro In giro Mucca Mucca Aiuto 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 Borsa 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 Romanzo Vedere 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 Danza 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 Finire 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 Nuvoloso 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 In giro Nuvoloso In giro Nucca Nucca In giro Aiuto In giro fermare fermare romanzo romanzo vedere danza danza finire finire prima colazione prima colazione prima colazione lento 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 programma programma ascolta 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 aula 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 soffio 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 insegnante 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 bocca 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 lento a buon mercato a buon mercato po lento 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 Programma Programma Ascolta Ascolta Aula Aula Soffio Insegnante Insegnante Bocca Bocca A buon mercato A buon mercato Terquino Terquino Amico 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 Pollo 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 Pagare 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 Umela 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 Grazie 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 Corpo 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 Immagine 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 Morire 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 Umano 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 Amico Amico Pollo Pollo Pagare Pagare Occhio Occhio Corpo Mela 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 Grazie Mela Mela Immagine. Morire. Morire. Umano. Umano. Risposta. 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 Difficile. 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 Moneta. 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 Pieno. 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 Sedia. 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 interruttore righello tritare spalla tenere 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 risposta difficile difficile moneta moneta pieno sedia interruttore righello righello tritare tritare spalla spalla tenere tutti e due tutti e due tutti e due trigione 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 calcio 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 punto orgoglio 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 triste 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 vendere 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 caramella fresco fresco lavaggio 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 tutti e due prigione calcio calcio punto punto orgoglio orgoglio triste triste vendere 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 caramella caramella fresco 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 lavaggio lavaggio avere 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 12 racconti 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 pazzo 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 serpente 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 su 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 piede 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 gamba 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 verde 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 figlia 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 correre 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 horriche », ». avere raccontare pazzo pazzo serpente serpente su su piede gamba verde figlia correre correre cibo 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 insieme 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 abbaiare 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 sangue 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 aquilone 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 animale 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 giacca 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 basso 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 pisello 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 Studia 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 Cibo Cibo Insieme Abbaiare Abbaiare Sangue Sangue Aquilone Aquilone Animale Animale Giacca Giacca Basso Pisello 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 Studia Studia Ottenere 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 Blu Blu Spazzola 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 Dire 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 Volere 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 Debole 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 Orologio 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 Passo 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 Ottenere Ottenere Blu Spazzola Spazzola Dire Dire Volere Volere Debole Debole Padre Padre Orologio Orologio Cravatta Cravatta Passo Passo Mano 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 Prendere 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 Assetato Bomba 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 Odiare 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 Bella Raccogliere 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 Gonna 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 Presto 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 Magro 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 Mano Mano Prendere Prendere Assetato Assetato Bomba Bomba Odiare Odiare Bella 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 Raccogliere Raccogliere Gonna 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 Presto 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 Magro Magro Formica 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 BERE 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 Bedico Medico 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 Coniglio. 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 Guarda. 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 Zio. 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 Nonno. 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 Pepe. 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 Lavoro. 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 Speranza. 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 Bere. Medico. Medico. Coniglio. Coniglio. Signale. Muniz goes. Cuervo. Bepe. Pepe. Guarda. Pepe. Lavoro. Lavoro. Speranza. Speranza. Calzini. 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 Zucchero. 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 Marmellata. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Mettere. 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 Costa. Costa. Costa Rana Maiale Maiale Genitori Genitori Fiore Fiore Calzini Zucchero Zucchero Marmellata Marmellata Stare in piedi Stare in piedi Mettere Mettere Costa Costa Rana Rana Maiale Maiale Genitori Genitori Fiore Fiore Giallo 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 Esame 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 Gomito Gomito Bisogno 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 Sorriso Sorridere Sorriso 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 Sorridere Sorriso Sorridere Barbiere Barbiere S prejudice Barbiere FORTUNA ARRABBIATO COPIA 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 TRESCERE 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 GIALLO GIALLO ESAME GOMITO GOMITO BISOGNO BISOGNO SORRISO SORRIDERE BARBIERE SORRISO SORRIDERE BARBIERE BARBIERE FORTUNA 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 ARRABBIATO ARRABBIATO SORRIDERE COPIA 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 CRESCERE CRESCERE piccolo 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 dito del piede dito del piede abiti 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 chiaro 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 vittoria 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 dormire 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 arriso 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 turno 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 coltello coltello affamato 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 Piccolo Piccolo Dito del piede Dito del piede Abiti Abiti Chiaro Chiaro Vittoria Vittoria Dormire Dormire Riso Riso Turno Turno Coltello Coltello Affamato Affamato Segreto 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 Arrivo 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 Lezione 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 Uovo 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 Cane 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 Scrivonia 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 Grido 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 Acquistare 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 Segreto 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 Arrivo. Arrivo. Lezione. Lezione. Uovo. Uovo. Cane. Cane. Scrivonia. Scrivonia. Alto. Alto. Grido. Grido. Colpire. Colpire. Acquistare. Acquistare. Patata. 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 Braccio. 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 Zia. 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 Bagnato. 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 Insegnare. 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 Friggere. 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 Buco. Buco. Buco Buco Figlio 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 Manzo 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 Rompere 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 Patata Patata Braccio Braccio Zia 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 Bagnato Bagnato Insegnare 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 Friggere Friggere Buco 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 Figlio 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 Manzo Manzo Rompere O Rompere O Rompere Per Perdere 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 Mostro Mostrare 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 presto cavallo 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 cucina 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 votazione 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 contare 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 giardino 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 notare perdere perdere astuccio astuccio mostare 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 presto presto i i i i i Pallo Cucina Cucina Votazione Contare Giardino Notare Amaro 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 Veloce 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 Scarpe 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 Torre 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 Pallavolo Dito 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 Uccidere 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 Lieto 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 Forbici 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 Bollire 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 Amaro Amaro Veloce Veloce Scarpe Scarpe Torre Torre Pallavolo Pallavolo Dito Dito Uccidere Uccidere Lieto Lieto Forbici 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 Nipote Nipote Hanadra Hanadra Contanti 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 Zangziara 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 Piatto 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 Gioia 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 Osso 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 Asciutto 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 Nipote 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 Il petto Il petto Il petto Hanadra Hanadra Contanti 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 Zanzara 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 Piatto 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 Gioia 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 assente guidare guidare nonna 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 freddo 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 trasportare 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore nero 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 volpe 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 messaggio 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 male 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 assente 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 guidare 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 nonna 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 freddo freddo se trasportare trasportare parte inferiore nero volpe volpe messaggio messaggio male male posta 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 invitare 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 l'esport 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 ponte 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 preoccupazione preoccupazione restare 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 bene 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 ponte a car ponte contro 0 Contro. Marrone. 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 Posta. Posta. Invitare. Invitare. Gli sport. Gli sport. Ponte. Ponte. Conservare. Conservare. Preoccupazione. Preoccupazione. Restare. Restare. Bene. Bene. Contro. Contro. Marrone. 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 Selvaggio. Servaggio. Selvaggio. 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 Mossa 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 Godere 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 Fabbrica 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 Conoscere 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 Provare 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 Sopra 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 Vivere Vivere Riempire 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 Famiglia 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 Selvaggio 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 Mossa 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 Godere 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 Fabbrica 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 vivere riempire famiglia famiglia stomaco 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 il giro il giro il giro il giro sedersi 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 bicicletta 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 passaggio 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 pulito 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 capire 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 madre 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 memoria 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 ridere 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 stomaco stomaco il giro il giro sedersi sedersi bicicletta bicicletta passaggio passaggio pulito pulito capire capire madre madre memoria memoria ridere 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 disegnare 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 autunno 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 capo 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 maturino pantaloni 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 tartaruga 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 Porta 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 Arretrato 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 Giù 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 Gomma per cancellare Golla per cancellare Gomma per cancellare Piace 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 Disegnare Disegnare Autunno Capo Pantaloni Tartaruga Tartaruga Porta Porta Arretrato Arretrato Giù Giù Gomma per cancellare Gomma per cancellare Piace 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 Tesoro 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 Coraggioso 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 Colore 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 Capra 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 Acqua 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 Partire. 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 Pensare. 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 Attraverso. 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 Ufficiale. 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 Tesoro. Tesoro. Coraggioso. Coraggioso. Colore. Colore. Capra. Capra. Acqua. Acqua. Imparare. Imparare. Partire. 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 Pensare. Pensare. Attraverso. Attraverso. Ufficiale. Ufficiale. Topo. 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 Chiedere. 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 Conella. Cone. Enorme. Enorme. Cone. Enorme. Enorme. di eroe gatto leggere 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 caccia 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 amore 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 ciotola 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 topo topo chiedere chiedere enorme enorme di di eroe eroe gatto gatto leggere leggere caccia caccia amore amore ciotola ciotola cena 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 poliziotto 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 dopo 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 farfalla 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 viola Ziola Venire Piangere Camminare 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 Tirare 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 Costoso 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 Cena Cena Poliziotto Poliziotto Dopo Dopo Farfalla Farfalla Ziola Ziola Venire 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 Piangere Piangere Camminare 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 Tirare Tirare Costoso costoso infermiera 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 destra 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico sandwich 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 lode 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 lungo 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 grigio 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 scusa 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 elefante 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 infermiera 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 distra autore sia infermiera lode lungo grigio taglio scusa elefante camicia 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 dado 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 naso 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 guardia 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 ventoso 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 malato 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 cucinare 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 vecchio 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 occipare di magazine città inglese ma taglio minlla guardia ventoso malato cucinare spiacente vecchio valle orecchio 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 grande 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 verdura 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 riposo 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 musculo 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 punto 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 infornare infornare viaggio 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 Pelle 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 Mangiare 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 Orecchio Orecchio Grande Grande Verdura Verdura Riposo Riposo Muscolo Muscolo Punto Punto Infornare Infornare Viaggio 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 Pelle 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 Mangiare Mangiare Uso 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 Prendere Prendere In prestito Gesso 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 Pesce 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 Ancchiata Orso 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 Potere Indietro Forchetta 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 All'uno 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 Uso Uso Prendere in prestito? Prendere in prestito? Gesso Gesso Pasto Pasto Pesce Pesce Dai un'occhiata Dai un'occhiata Orso Orso Indietro Indietro Forchetta Forchetta All'uno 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 Brutto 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 Seguire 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 Dipingere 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 Giovane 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 Volare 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 Ginocchio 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 Leone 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 Modificare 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 Collo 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 Femmina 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 Brutto Brutto Seguire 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 Dipingere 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 Gio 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 Leone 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 Modificare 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 Collo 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 Femmina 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 Facile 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 Sporco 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 Sporco. Pollice. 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 Fumo. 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 Arrendere. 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 Aspettare. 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 Scrivi. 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 Povero. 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 Viso. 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 Indossare. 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 Facile. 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 Sporco. Sporco. Pollice. Pollice. Fumo. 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 Arrendere. Rendere. Arrendere. Aspettare. Aspettare Scrivi Scrivi Povero Povero Viso Viso Indossare Indossare Visita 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 Appena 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 paura pranzo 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 aquila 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 solo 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 chiamata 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 cantare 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 visita visita appena appena squillare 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 paura paura pranzo pranzo aquila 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 solo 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 chiamata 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 parimento maiale maiale inviare inviare molto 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 sognare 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 vivo ancora saltare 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 giocare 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 prima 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 pavimento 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 maiale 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 inviare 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 molto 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 sognare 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 vivo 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 ancora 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 saltare saltare saltare